Sto a dire io, forza madonna ragazzi, più che vorrebbe segnare questo di madonna, più cosa, un sussana deve ammaiare l'accidenza a me quel giornaccio che vi ho detto sui vabbè di 21, faccio un favore, un sussana deve ammaiare l'accidenza a me quel giornaccio di Cristo morto di padre, un sussana deve ammaiare, io che madonna mi si confondo. Marema, puttanata, maiala, troia, l'erca, l'urida, maiala, accidenza a voi e quel giornaccio che siete venuti a rompermi i coglioni, puttana deve ammaiare, ma non potevi venire un attimo prima, assassina deve ammaiare la troia, ma che 32, fai vedere che ore so, Marema, maiala, la troia, puttana, andiamo, andiamo, ma che 32, andiamo, puttana deve ammaiare, assassina l'erca lurida, della madonnassa troia.